Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Buonasera amici sportivi e ben ritrovati all'appuntamento del giovedì con tempi supplementari dopo la grandissima puntata della scorsa settimana con la chiusura del calciomercato direttamente dal Da Vinci di Milano, dove insomma abbiamo cercato di raccontarvi in diretta tutto quello che accadeva grazie anche a Teleeuropa Network che insieme insomma sul nazionale con Fair Play and Football hanno insieme regalato pagine davvero importanti di televisione sportiva. Riprendiamo l'appuntamento settimanale qui dagli studi di Teleeuropa Network e come sempre in mia compagnia Attilio Malena. Ciao Attilio. Un buonasera anche da parte mia, Paolo, a te e tutti gli amici che ci seguono da casa e un benvenuto anche ai nostri nuovi main sponsor Solaretica, che va ad aggiungersi anche alle aziende Archea Arredamenti e a Stocco e Stocco, quindi sicuramente un nuovo inizio, un nuovo percorso che speriamo possa darci tante soddisfazioni, ovviamente accompagnato il tutto dal calcio giocato. Assolutamente, allora partiamo subito con il presentarvi gli ospiti di questo nuovo appuntamento. È un amico nostro, è un amico soprattutto del sistema calcio, perché insomma ci vive dentro, è abbastanza competente rispetto anche a tematiche legate al mercato. Ben ritrovato ad Andrea Leone, agente FIFA. Buonasera a voi. Abbiamo anche insieme ad Andrea Leone una prestigiosa presenza qui a tempi supplementari. Ha regalato e continua a regalare pagine importanti del calcio calabrese, ha dato davvero una impronta decisa, bella, positiva dell'immagine di una squadra che regala veramente sprazzi di gioco spettacolare. Allora benvenuto al presidente del Rende, Fabio Coscarella. Buonasera a tutti voi. Attilio, è tutto pronto? Allora, sì. Compagni di viaggio straordinari, da dove partiamo? Partiamo dal mercato, no? Partiamo da quello che è il pagellone finale che poi di questi tempi si fa rispetto al lavoro maturato nel mercato di riparazione. Partiamo dal campionato ovviamente cadetto, un campionato che ha visto chi primeggiare sotto questo aspetto? No, senza dubbio un mercato che a mio avviso non ha regalato delle vere e proprie regine. Sono state delle squadre che si sono mosse molto bene, squadre che lottano per obiettivi diametralmente opposti, vedi comunque l'Hellas Verona, vedi anche come lo stesso Brescia, che avevano sostanzialmente poco da fare, formazioni che hanno legittimamente aspirato ad un ruolo di regina del mercato come Padova e Cosenza, che ripeto non hanno certamente l'obiettivo di primeggiare in questo campionato, ma hanno come obiettivo quello di mantenere la categoria. Ci siamo divertiti anche, se la regia ci aiuta, con le nostre grafiche preparate anche grazie all'ausilio della nostra redazione, partendo dal Crotone. Abbiamo fornito un 6 alla coppia guidata dal direttore sportivo Beppe Ursino e dal direttore generale Raffaele Brenna. Scusami, ti interrompo, il presidente Coscarella inizia a preoccuparsi perché vede voti, quindi adesso toccherà anche a lei, presidente. Tra pochissimo. Il 6 è giustificato senza dubbio dalla grande operazione in uscita, monetizzando da una situazione comunque molto complicata, anche contrattualmente parlando, legata a Bruno Martella. Sono arrivati dei calciatori affamati, il ritorno di Pettinari, ma c'è una premessa secondo me opportuna da fare. Il Crotone in questo momento aveva un obiettivo diverso ad inizio stagione e si sta ritrovando a lottare per un obiettivo che non era preventivato, quindi il 6 è legato sicuramente a delle buone operazioni di mercato. Qualcosa in più a mio avviso si poteva fare anche in termini di nome, ma la sufficienza è ampiamente meritata da un duo che ha dimostrato assolutamente di saper fare il proprio mestiere. E allora proviamo subito a capire se i nostri ospiti sono d'accordo con questa valutazione rispetto al mercato di riparazione del Crotone. Partiamo dal presidente Coscarella. Presidente, era un mercato che per stessa ammissione dei dirigenti pitagorici andava un po' a come dire, stravolgere quello che era l'organico rossoblu, soprattutto per una serie di questioni legate alle motivazioni e all'approccio sbagliato che in tanti, come per esempio Stojan e Budimir su tutti, hanno avuto su questo campionato. Era un mercato molto difficile per loro, perché si sono trovati in una situazione inaspettata e chiaramente non voluta. Io ricordo una conferenza stampa del presidente Brenna che giustamente diceva: io cosa devo fare? Spendo tanto, ho il terzo monte ingaggi della Serie B.
ritrovarsi al penultimo posto quando si era praticamente, o forse addirittura all'ultimo posto in pieno mercato, significava essere molto convincente. Sono stati molto bravi, sono riusciti a scremare un pochettino, perché c'era secondo me qualcuno che non aveva voglia di calarsi nella realtà della Serie B, hanno convinto calciatori validi, calciatori di grande nome per questa categoria, e sinceramente io penso che abbiano fatto un ottimo lavoro. Il 6 forse che è stato dato è per l'incertezza dei risultati che verranno, ma Crotone è una piazza che ha grandissima esperienza e saprà uscire fuori da questo momento e fare tesoro di quello che è stata la prima parte della stagione. Andrea, d'accordo con il voto? Sì. E anche chiedo a te un'analisi rispetto a questo mercato di riparazione. Sono stati scelti gli uomini giusti, in grado di poter dare quel qualcosa in più che serve obiettivamente in questo momento al Crotone per risalire immediatamente la classifica? Ma guarda, sposo bene quello che sono state le parole del Presidente, perché comunque il Crotone è partito con un'altra prerogativa di approccio su questo campionato, dava per scontato magari il fatto di avere questo blasone, di essere scesi alla Serie A e quindi avere un approccio diverso rispetto alle altre squadre. Però, come giustamente ha detto il Presidente Coscarella, appunto alcuni giocatori magari non hanno sposato bene questa Serie B e si sono ritrovati poi nella condizione di dover soffrire in questa prima parte di campionato, ma sicuramente Ursino ha fatto un ottimo lavoro al mercato, quindi anche secondo me se un 6 lo vedo un po' un voto stretto per quello che potrebbe fare il Crotone in questo momento. Questo è il pensiero di Andrea Leone. Attilio, passiamo invece a chi sorride, no? Assolutamente. Il Cosenza che si è preso, come abbiamo più volte ripetuto, del tempo necessario per le valutazioni che in questi casi si fanno, però insomma Trinchera ha scelto alla fine gli uomini che in questo momento hanno davvero approcciato alla grande, uno su tutti Sciaudone, che sta davvero impattando alla grande questo campionato per i silani. No, Stefano Trinchera all'inizio del mercato aveva una mission ben precisa, quella di aumentare qualità, di aumentare esperienza e di aumentare anche fame all'interno di questo gruppo, e io credo che la missione sia stata ampiamente centrata. Io credo che il 7 sia anche un voto abbastanza riduttivo, però c'è anche da verificare le condizioni fisiche di alcuni elementi, ad esempio Litteri, che non ha certamente bisogno di presentazioni. Quando sostenevo prima di elementi che hanno avuto fame e subito hanno avuto il proprio impatto devastante sulla causa Cosenza, mi riferisco ovviamente a Usciadone, mi riferisco ad Embalo, mi riferisco a Bittante. Vabbè, credo che il Cosenza, Attilio, abbia fatto un affare con Litteri. Sì, è vero, devi aspettarlo 15 giorni, 20 giorni, assolutamente, ma anche un mese, però hai messo dentro un qualcuno che sicuramente alla lunga ti mancava, e alla lunga può essere anche determinante nella fase finale. No, ripeto, la mission era quella, mi sarò ripetitivo, ma aggiungere qualità in un mercato complicato come quello di gennaio, che ha sempre delle dinamiche strane, poi anche negli ultimi giorni dove non è retorica ma può succedere di tutto, mi sento di dire che, secondo il mio modesto parere, il direttore Trinchera meglio di così sinceramente non poteva fare. Ripeto, il 7 è ampiamente meritato, forse anche in questo caso un po' stretto, ma c'è da valutare anche alla lunga la condizione, ripeto, di elementi di assoluta qualità che hanno assolutamente rinforzato un gruppo come il Cosenza. Presidente Coscarella, il voto è 7, lei ce lo insegna, no? Nel calcio non si ha pazienza, noi addetti ai lavori, tifosi, spesso magari pretendiamo tutto e subito dalle società. In questo caso insomma Trinchera ha avuto la capacità di avere le spalle larghe rispetto a quella che era la critica che insomma lo metteva un po' in difficoltà da questo punto di vista, no? Ci si chiedeva insomma quando arrivassero i giocatori, la risposta è arrivata alla grande. Anche quest'anno è stata dimostrata grandissima intelligenza da parte della dirigenza rossoblù, perché con calma, sotto traccia, aveva già in mente cosa prendere. Ha fatto sì, prima che andasse via qualcuno che non ha avuto tanto spazio e tanta disponibilità di poter giocare, e ha preso dei ragazzi veramente importanti. Sciaudone si è calato nel ruolo in maniera impeccabile. Mi parlano benissimo di questo ragazzo Bittante dell'Empoli, un'altra pedina di grandissima qualità, di Embalo. Io penso che ancora una volta ha dimostrato che, ripeto, facendo poco rumore ha fatto un mercato veramente molto, molto
qualitativamente molto alto. Andrea, quello che dicevo prima, insomma, è certificato anche dalle dichiarazioni, no, che lo stesso Trinchera ha avuto da noi proprio a ridosso del gong della chiusura del calciomercato. Alla domanda qual è il suo rapporto, per fare chiarezza, qual è il suo rapporto con il Presidente, insomma, la risposta del direttore sportivo è stata il rapporto è ancora più solido rispetto a prima, insomma, quindi questo testimonia anche la tranquillità del direttore, che riesce a lavorare sicuramente con un budget ridotto, ma che con un budget ridotto è riuscito, con la forza delle idee, come diceva il Presidente, e sotto traccia, a portare gli uomini giusti. Sicuramente il Presidente e Trinchera hanno un rapporto molto stretto, in quanto un Presidente vede quali sono le difficoltà di una squadra e deve appoggiare determinate scelte che magari sono state fatte a giugno, all'inizio del mercato. Hanno cercato di premiare questi ragazzi che sono saliti di categorie e hanno approcciato in un primo momento a questa prima fase di campionato. Però Trinchera, come ha sempre fatto anche lo scorso anno, che poi ha premiato il Cosenza, alla fine è riuscito a tornare sul mercato a fare delle operazioni molto importanti, e anche lo stesso Litteri che è stato fatto è stato premiato, il ragazzo, per la sua sincerità, diciamola tutta, perché nel momento in cui si chiudeva la trattativa il ragazzo è stato molto sincero a dire a Trinchera che gli servivano 20 giorni per rientrare in forma, o comunque sia per rientrare in quello che poteva essere un progetto di Serie B importante. È stato premiato perché il Cosenza ci ha creduto, crede in un giocatore come Litteri, che non sono io qui per presentarlo, comunque è un giocatore che ha dei numeri molto importanti. Quello che mi ha impressionato tanto è queste scoperte che vengono fatte poi, tipo Sciaudone, Embalo, che in questa prima fase di gennaio, comunque sì, in questa prima fase di campionato, stanno dimostrando tutto quello che è il loro repertorio e stanno facendo benissimo, facendo ricredere tanti tifosi. Andrea e il Presidente sicuramente mi insegneranno che forse la grande abilità di un direttore sportivo si valuta nei momenti di difficoltà, quando bisogna tirar fuori il coniglio dal cilindro, come molto spesso Stefano Trinchera anche in questa sessione ha dimostrato di fare, ma non solo in entrata, anche e soprattutto in uscita, sbrogliando matasse complicatissime. Mi viene in mente subito Perez, che poteva rimanere tra virgolette sul groppone al Cosenza, ma è stato fatto anche un lavoro in uscita compatibile alle entrate, quindi anche sotto l'occhio del bilancio il Cosenza ha risposto presente. Assolutamente, e per ritornare a un discorso, come diceva Attilio, di bilancio, apriamo, Attilio, invece il capitolo legato alla Serie C, lo facciamo partendo appunto dalla formazione del Presidente Coscarella, il Rende, che ha realizzato un colpo straordinario in uscita, perché poi il frutto del lavoro di una società come il Rende, ma io penso anche di tantissime formazioni calabresi, è quello di autofinanziarsi con la produzione di calciatori, con la valorizzazione dei giovani, e il colpo Minelli è di grande e di assoluto rilievo, perché insomma non solo certifica i rapporti che il Rende sta maturando e la capacità di saper valorizzare quello che si produce, Presidente. Sì, quella di Alessandro Minelli è la prima di una, speriamo, lunga serie di rapporti che si consolideranno con squadre importanti di Serie A. È veramente la storia da sogno, da libro cuore, perché Alessandro Minelli fu svincolato a maggio, a giugno, noi lo seguivamo già da febbraio e sinceramente siamo piombati sul ragazzo, e forse avrà trovato anche la serenità giusta, l'ambiente giusto per esprimersi al meglio. È stato un crescendo, il ragazzo continua a dimostrare, nonostante sia già passato, sia formalizzato il passaggio al Parma, di essere un grandissimo professionista, perché non si risparmia un secondo e continua a sfoderare prestazioni importanti. Questo significa che una società come il Rende è sulla strada giusta. Una delle voci più importanti di spesa nostra è lo scouting, è il fatto di andare in giro anche fuori regione con persone molto competenti che ti danno una grande mano e ti segnalano i ragazzi giusti. Non è assolutamente solamente Minelli in uscita, il Parma in questo fiuta i talenti grazie all'abilità di un altro grande direttore come Daniele Faggiano, che si sta facendo strada in maniera straordinaria sul mercato. Un giovane direttore come Giovan Battista Martino penso che meriti ampiamente anche il 7 in questo mercato di gennaio. Non è stato solamente fatto un lavoro importante in uscita, come sostenevi tu Paolo, con la ciliegina sulla torta Minelli, ma anche lo stesso Borello, anche lo stesso Levè, quell'ultimo giorno di mercato, anche gli stessi Brignoli, lo stesso Bonetto, occasioni importanti, così come anche l'aggiunta di Bei,
che penso sia uno dei specialisti più importanti in questa categoria, ma calciatori che poi si sono subito calati perfettamente, come diceva il presidente, in una realtà completamente diversa da altre realtà, una realtà che sa aspettare, una realtà che dà anche la possibilità di sbagliare, cosa assolutamente non comune nel mondo del calcio di oggi, perché un giovane, a mio avviso, per essere messo nella giusta condizione di poter esprimere, come è successo nel caso di Minelli, come succederà nel caso di Bonetto, come è successo nel caso di Brignoli, come è successo anche nel caso di Aouar, ha bisogno anche di sbagliare, di anche avere una crescita graduale, e in questo il Rende è sicuramente maestra, e calciatori che già da subito hanno fatto benissimo in campo. Cito l'esempio di Borello, che è entrato a piccoli passi negli schemi tattici di Modesto, che però ha sempre più il suo spazio all'interno dell'11 rendese. Hai citato Aouar, voto al Rende 7, Presidente, giusto per chiarezza di informazione, siamo certi che la gestione del Rende, la qualità della società è già al lavoro per insomma, rimettere, qualora ce ne fosse bisogno, in riga anche il calciatore, e soprattutto mettere in condizione il calciatore di dare il massimo, il 100% per la squadra. Qual è la situazione insomma, del calciatore in questo momento? La situazione è che fino al 31 dicembre il ragazzo è rimasto sereno e ha potuto dare il meglio di sé. Il calciomercato per qualche tesserato diventa deleterio. Diventa una bottiglia di vino, no? se si è astemi. E quindi ci sono state diverse voci che lo hanno veramente distratto dal terreno di gioco, e invece noi dobbiamo capire che i ragazzi vanno tutelati e vanno soprattutto seguiti in un percorso di crescita. Teo, grazie al lavoro fatto da mister Modesto e con un minimo di presunzione, grazie anche alla società Rende Calcio, è riuscito a stare in un ambiente sereno, tranquillo, aveva fatto esperienze in altre piazze di Serie C con risultati disastrosi, devastanti. Da noi è rimasto sereno, contento, ma qualcuno gli aveva messo in testa qualcosa di diverso. Il ragazzo riprenderà a lavorare duro, a capire che se vuole crescere deve sudare, e ritornerà ad esserci utile per questa fine di campionato. No, per integrarmi al discorso che faceva il Presidente, io penso che è giusto avere anche la sana ambizione, ma non bisogna però dall'altra parte trascurare chi ti ha dato l'opportunità, chi ti ha permesso, come dicevi giustamente tu, di essere protagonista. Quindi strade parallele che poi si uniscono verso un percorso unico, che è quello di crescere insieme, da un lato il Rende e dal lato Aouar. Quindi io credo che in questo, con tutto il rispetto di chi assiste Aouar, che non ha ovviamente bisogno di lezioni, lungi da me farne, però l'obiettivo sportivo è quello di conquistarsi il palcoscenico importante grazie al lavoro di campo, che non può essere sottovalutato però. Io non vorrei fare polemiche, però si sono trovate di fronte due società per le quali una c'è una dirigenza giovane, fresca, che sta programmando, che sta facendo discorsi importanti. Noi stiamo già valutando ragazzi del 2000, 99 in giro per l'Italia. Dall'altra parte ci sono dirigenti che hanno fatto il giro del mondo in tantissime società e che avevano voglia ancora una volta di monetizzare subito. Hanno purtroppo per loro trovato una società che non ha necessità di monetizzare immediatamente, una società che programma, che fa il passo per quello che può fare, e quindi sono rimasti un po' spiazzati. Però devono prima avere rispetto delle persone e delle loro consociate, o comunque, essendo squadre di Serie B, dei loro colleghi. E poi fanno tutto il resto, perché prima abbiamo uomini e poi si va nel discorso del tecnico e degli affari. Un messaggio molto chiaro. Assolutamente, assolutamente. Proseguiamo coinvolgendo anche poi Andrea Leone con le altre tre calabresi di questo girone. C'è sicuramente fra le tre la Regina, che esce regina del mercato invernale, con botti straordinari, con un Massimo Taibi e con un portafoglio importante, che però ha visto appunto il direttore Reggino centrare tutti quelli che erano insomma gli obiettivi, portando gente di grande valore. No, grande valore, ma l'8,5 può aggiungersi qualcosa in più per la scelta del nuovo tecnico, che non c'entra assolutamente nulla con la Serie C, un allenatore che ha dimostrato in Serie B di poter anche puntare magari a una Serie A. Quindi sfornando giovani, mostrando gioco, io credo che la lista sia sotto gli occhi di tutti.
Florenzi, Bernardeschi, Caldara, Chessy, Sensi, permettendo non solo alle società di avere grandi risultati sportivi, ma soprattutto ai calciatori, sempre rientrando in quella ottica Press, di essere protagonisti anche in chiave nazionale. E molto spesso si è anche parlato di mancata cattiveria per mister Massimo Drago. In quest'anno e mezzo magari in cui non ha avuto le giuste occasioni, io credo che abbia maturato in se stesso una voglia di dimostrare un qualcosa in più che potrebbe veramente far bene alla Reggina. Ritornando sul mercato, Baclé ha trascinato il Cosenza lo scorso anno, però è chiaro che davanti a un'offerta economica così importante è impossibile dire di no, parliamoci chiaro. Anche qualche elemento non è stato centrato, per dire la verità, ma è giusto, fa parte delle logiche del mercato, ma Bellomo, Strambelli, Dumbia sono calciatori, ripeto, che così come il mister c'entrano poco con la categoria, però è anche vero che erano situazioni di mercato anche abbastanza favorevoli, erano calciatori in uscita, quindi anche questo in contrapposizione sul lago della bilancia. Questo è il voto al mercato. Andrea, però la palla passa al campo adesso, tu pensi che insomma pronti via, Cevoli fatto fuori, ma evidentemente Cevoli non rientrava più nei piani nella nuova dirigenza, la partita con il Catanzaro persa in malo modo nei primi 45 minuti ha di fatto accelerato questo processo di cambiamento. Diciamo che la sua sfortuna è stata che il Presidente comunque ha fatto il lavoro che doveva fare durante il mercato. Quello che ha portato a riflettere tanto il Presidente Gallo poi è stato quello che è accaduto nel secondo tempo, perché se stai perdendo 4-0 e poi riesci a fare 3 gol significa che allora tu la squadra l'hai gestita male, quindi non sei riuscito a portare quel risultato che invece poteva essere fatto sin dall'inizio, non dovendo soffrire per 90 minuti, portando allo stremo i ragazzi che comunque sia sono appena arrivati. Parliamo di un gruppo che si è aggregato adesso, è come se fosse giugno per loro, perché stiamo parlando di un gruppo totalmente nuovo che Taib ha creato e ha messo in campo. Sicuramente sono tutti giocatori professionisti e quindi sanno fare la loro parte, però l'allenatore in questo momento era nella parte più importante che andava curata e Taib assieme al Presidente hanno preso questa decisione di cambiare strada per prendere una persona che sappia guidare un gruppo già da adesso per proiettarlo verso i playoff, perché l'obiettivo della Reggina è quello di andare ai playoff, comunque sia giocarseli. Vediamo anche gli altri voti e poi coinvolgiamo il Presidente Leone sul discorso playoff che ovviamente riguarda da vicino anche il Presidente Coscarella e il suo rende. Il Catanzaro 7, anche perché l'arrivo di Bianchimano era un arrivo che il Catanzaro aveva studiato, ne abbiamo parlato anche a metà dicembre. È un arrivo che ha già dato i suoi frutti, così come caso il Catanzaro aveva poco da fare, quindi abbiamo dato un bel 7 all'operato del direttore sportivo Pasquale Lo Giudice. Il Catanzaro in campo vola, viaggia nel primo tempo ad un ritmo esagerato, che poi ovviamente nel secondo tempo non va di pari passo, giustamente, ma ripeto, i risultati sono dalla parte del Presidente Noto, doveva fare ben poco sul mercato, quindi Bianchimano assolutamente un top player per questa categoria, così come Casoli che è un fedelissimo di Auteri e saprà trarre il meglio dall'arrivo di Casoli. Per quanto concerne invece brevemente anche la Vibonese, un 6 alla Vibonese, ma non per il mercato, ma anche qui c'era sostanzialmente poco da dover aggiungere. Sono stati aggiunti dei pezzi che in prospettiva possono essere interessanti, ad esempio Rezzi, protagonista comunque nella Lazio, classe 99, Filogamo dal Benevento. La Vibonese ha già fatto quello che doveva fare in estate, quindi logicamente a gennaio ordinaria amministrazione. Assolutamente. Allora ci fermiamo per il primo blocco pubblicitario, al rientro poi coinvolgeremo ovviamente il Presidente Coscarella nella valutazione poi della lotta playoff, entreremo anche nel vivo del campionato cadetto, avremo anche degli ospiti telefonici, non cambiate canale. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Rieccoci nuovamente con tempi supplementari per questa seconda parte che dedichiamo alla Serie B, nella valutazione di quella che è stata, di quello che è il momento che vive la cadetteria più in generale, ma poi ovviamente entreremo anche nel dettaglio del momento che vivono le calabresi con un Cosenza che, come detto prima, sulle ali dell'entusiasmo della bella vittoria contro il Cittadella va a giocarsi una partita importante, fondamentale contro
contro il Livorno in trasferta, e il Crotone che accusa il colpo proprio contro gli Amaranto toscani. Pareggiano in casa, una partita che sa un po' di beffa e che quindi adesso vede sotto pressione i pitagorici dal punto di vista del risultato. Ma dovremmo avere in collegamento telefonico il nostro ospite, che è appunto Nicola Binda della Gazzetta dello Sport, che salutiamo e ringraziamo per essere intervenuto. Nicola? Sì. Sì. Buonasera Nicola e benvenuto a Tempi Supplementari, grazie per essere intervenuto qui con noi. Buonasera a voi, buonasera a tutti. Ecco Nicola, stavamo un po' analizzando il campionato cadetto che insomma esce fuori dal mercato, da un mercato di riparazione, e ti chiedo in questo momento chi esce più rafforzato per la lotta promozione in Serie B, Nicola? Ma in un mercato che ha visto protagoniste più le squadre di fondo classifica, quelle che si devono salvare, quelle che si sono rese conto che in una Serie B 19 squadre è più facile retrocedere, cioè è più difficile cercare di rimanere in Serie B. Detto questo, davanti i movimenti ci sono stati, non sono stati particolarmente eclatanti, però sono stati molto mirati, scusate, per cercare di aggiustare senza fare danni le formazioni. Devo dire che tra le prime quella che ha fatto forse le mosse più importanti è stato il Lecce, perché l'inserimento di Taxidis davanti è sicuramente, in mezzo al campo, è sicuramente l'arrivo di un giocatore che fa fare un salto di qualità. Quindi tra le prime, che più a parte il Palermo tutti hanno fatto qualcosina, credo che il Lecce sia quella che ha fatto il movimento più intelligente. Poi anche il Verona, nonostante le previsioni di inizio mese, ha fatto diverse operazioni, però lì l'organico già era competitivo prima e adesso lo è ancora di più, i problemi forse sono altri. A proposito di Palermo, Nicola, come giudichi la situazione dei rosaneri in questo momento dopo lo sfogo di Bellusci? Insomma, è una situazione davvero paradossale che vede il rosanero lottare per un obiettivo prestigioso, il ritorno in Serie A sfumato lo scorso anno, e che adesso insomma l'aspetto societario rischia di compromettere un campionato fino al momento davvero straordinario per gli uomini di Stellone. Beh sì, sicuramente la promozione in Serie A è l'unica maniera per salvare questa società, che magari potrebbe non bastare nemmeno. Io credo che Zamparini, dopo qualche gestione un po' discutibile, adesso i nodi siano venuti al pettine e lui cerca sempre delle soluzioni poco convincenti per cercare di salvare la baracca. L'ha fatto in passato, l'ha fatto anche quest'anno. Non è così che si salva il Palermo, non è così, o Zamparini cede seriamente, si fa da parte e lascia la società a qualcun altro, oppure credo che l'unica soluzione sia un fallimento chiaramente pilotato, nel senso che ci dovrebbe essere subito qualcuno pronto all'asta a rilevare la società, ma chiaramente con dei tempi ristrettissimi, perché se ciò non dovesse succedere anche il Palermo rischia di dover ripartire dai dilettanti. E in questo momento il Brescia ne approfitta, Nicola, è un Brescia che ha trovato una grande continuità, a tuo avviso è una formazione, quella lombarda, che può arrivare fino alla fine, può ritornare in Serie A? Sì, sicuramente, perché la sosta di metà campionato è sempre uno spartiacque, ripartire è una grande prova della verità. L'anno scorso l'Empoli, per esempio, dopo la sosta è partito come un proiettile ed è nato in Serie A. Quest'anno invece il Palermo si è piantato, forse perché proprio i problemi societari si hanno avuto delle ripercussioni sulla squadra, e invece il Brescia no, il Brescia è subito ripartito a 1000, sta bene, gioca un bel calcio, ci crede, ha convinzione, e visto il contesto generale credo che in questo momento il Brescia sia destinato a salire di categoria. Nicola, da parte mia, secondo il suo punto di vista, nella lotta tra Foggia, Padova, Livorno, Crotone, chi rischia di più? Dirne una è difficile, di sicuro più o meno, cioè il Padova per esempio si è rinforzato molto bene, credo che sia destinato a voltare pagina. Il mercato che non ha fatto quest'estate, il Padova l'ha fatto tutto a gennaio e adesso è una squadra decisamente più forte.
Altre squadre che erano lì in difficoltà, francamente mi aspettavo facessero un mercato più convincente, invece squadre come il Livorno e il Crotone non mi sembra che abbiano fatto un mercato che potesse dare la svolta alla squadra, anche perché bene o male il valore della squadra all'andata si è visto e quindi serviva sicuramente un intervento più deciso e non è arrivato e magari ha ragione la società, non lo so, però obiettivamente alla luce di quello che ha detto il girone di andata erano due squadre che necessitavano di più innesti. L'altra calabrese invece, Nicola, sorride perché insomma, ha trovato risultati importanti, ma dal mercato sicuramente sono arrivati calciatori che hanno impattato alla grande il campionato, uno su tutti Sciaudone, insomma pronti via, 2 gol pesantissimi, i rossoblù silani, insomma a tuo giudizio non avranno problemi a trovare una salvezza tranquilla? No, non credo, dovranno sudare fino in fondo perché lì sarà una bagarre tiratissima e sarà veramente difficile salvarsi. Credo che oggi ben poche squadre possano sentirsi al riparo dalla lotta per la salvezza. Se il Cosenza pensa di essere già salvo sbaglia perché deve invece rimanere concentrato fino in fondo, però le potenzialità per farcele ci sono. Io ho visto giocare la squadra a Verona e ha avuto sicuramente un'ottima reazione, al di là degli errori del Verona. È un Cosenza sicuramente in questa categoria ci può stare, però deve assolutamente cercare di strappare i punti con i denti a destra e a sinistra, perché pensare che sia fatta adesso sarebbe l'errore più grande e non penso che un tecnico esperto come Piero Braglia cadi in questa trappola. Nicola, in chiusura ne approfitto della tua grande competenza anche in Serie C. Noi abbiamo qui ospite il presidente del Rende, Fabio Coscarella, che rappresenta diciamo, quella tipologia di società che lavora sui giovani e lo fa con grande competenza. È un Rende che insomma, anche con la cessione di Minelli al Parma ha realizzato sicuramente un grande colpo, una società, quella calabrese, che insomma, è da come dire, emulare nell'atteggiamento e nella condotta societaria. Sì, sicuramente la linea è quella giusta e coerente che deve fare una squadra di Serie C come il Rende. Probabilmente, vista da lontano, posso immaginare che la felicissima partenza, la felicissima avvio di campionato abbia magari un po' illuso qualcuno, abbia un po' distratto e fatto alzare un po' l'asticella e magari poi quando c'è stata questa frenata di risultati ci sia stata un po' troppa preoccupazione. Ecco. Invece, al di là di questi risultati un po' così imprevedibili sia all'inizio che adesso, penso che Rende comunque, una volta ritrovata la sua dimensione e la direzione, la linea che deve tenere, ecco che io credo che sia coerente il fatto di puntare su giovani per cercare di lanciare nelle categorie superiori. Questa è una linea che credo che paghi sempre per una dimensione come quella del Rende. Insomma, e poi per chiudere, Nicola, ci sarà da divertirsi con i play-off in questa Serie C, dove formazioni come la Regina che ritorna, il Monza, il Catania, il Trapani, il Catanzaro nel girone C, ma tante altre formazioni nel girone A e nel girone B, insomma una lotta davvero importante e affascinante. Io non vorrei mai essere nei panni di chi deve fare i play-off così con 28 squadre, perché sono difficilissimi, ma da spettatore neutrale, da osservatore invece mi diverto tantissimo, perché le 2 edizioni precedenti sono state veramente divertenti, avvincenti e ricche di emozioni. Quest'anno poi con 2 promozioni, tutte quante ci crederanno di più e quindi avranno ancora più ambizioni per potercela fare. Le piazze importanti ci saranno, al di là di come andranno i campionati, ma almeno 2 gironi su 3 sembrano abbastanza chiari. Di sicuro ci saranno tante società importanti, tante piazze importanti che si giocheranno le 2 promozioni e quindi a me questa formula piace tantissimo e sono curioso di vedere come andrà a finire. Grazie a Nicola Binda, il collega della Gazzetta dello Sport, grazie per essere intervenuto a tempi supplementari. Grazie a voi, buona giornata a tutti, saluti a tutti, grazie. Bene, era Nicola Binda Attilio che ci apre un po' di fatto tanti scenari, tante tematiche che svilupperemo adesso con i nostri ospiti, ma prima di fare questo andiamo a vedere, Attilio, la copertina che ci presenta un po' il quadro della Serie B curata dal nostro Francesco Rossi, vediamo.
sorpassi e controsorpassi, su e giù. Non è una gara di motociclismo, semplicemente il grande spettacolo di B. In vetta comanda sempre in maniera più autoritaria il Brescia, passeggia a Pescara e sfrutta la crisi societaria del Palermo, in crisi non di prestazioni ma di identità. Il Cosenza si regala un pizzico di tranquillità in più, l'Hellas Verona non riesce a fare il salto di qualità, il Benevento prova a reggere l'urto in difesa e ci riesce parzialmente. In basso il Crotone non sa più vincere in casa, paura, cattiveria, tutto si intreccia in una miscela che genera un misero pari interno con il Livorno. Il Padova è ultimo, ma il mercato ha regalato certezze e speranze, sempre la solita storia, l'altalena che oscilla tra vittoria e sconfitta. È la storia della vita, la storia della B. È la storia della B, Andrea Leone. Insomma, il Cosenza e il Crotone avranno un turno davvero importante, decisivo per il proseguo del campionato. Il Cosenza si va a giocare una gara importantissima all'Ardenza, a Livorno, contro la formazione che adesso allenata da Roberto Breda assume sicuramente i contorni di una formazione solida, una formazione che come quelle allenate da Roberto Breda sanno il fatto proprio. Il Crotone invece va a giocare una partita difficilissima, aiutami Attilio, contro l'Hellas Verona. Contro l'Hellas Verona, diventa davvero difficile per i pitagorici. Un giudizio su entrambe le partite delle calabresi? Sicuramente, come si diceva poc'anzi, il Cosenza va a trovare un Livorno che adesso ha ripreso le redini della situazione. Ci sarà da giocarsela fino alla fine perché entrambe le squadre vogliono essere sicure di un risultato che le faccia stare tranquille. Per quanto riguarda il Crotone invece penso che vada nella tana del lupo, perché l'Hellas Verona in questo momento è incattivito e vuole fare punti per essere sicuro di stare sempre lì sul pezzo e far bene in questo momento che è molto delicato, che sicuramente stanno affrontando. Presidente, entriamo nel momento caldo del girone di ritorno, ovviamente con le squadre rafforzate, con l'obiettivo che sempre più si avvicina. Il Cosenza a Livorno va per giocarsi la partita e perché no, magari allungare ancora di più nei confronti degli Amaranto. Io, per come ho detto a qualche suo collega in precedenza, ho visto sempre un Cosenza molto vivo, molto tonico, molto voglioso, soprattutto calato bene nella realtà della Serie B. La dimostrazione sono queste ultime due splendide partite, la di Monza di Verona e questa vittoria schiacciante contro il Cittadella. Continuando su questa strada il Cosenza non avrà problema a raggiungere anche con qualche giornata d'anticipo la salvezza in un campionato difficilissimo, quindi si dimostra che quando c'è voglia di lottare, arrivare a un obiettivo si ci arriva anche in anticipo. Attilio, invece il Crotone è chiamato davvero ad una gara di caratura probante, il Bentegodi, insomma il Verona ha già perso 2 punti in casa contro il Cosenza, adesso arriva l'altra calabrese, sarà davvero difficile, però serve una grande prova, serve una grande prestazione, serve una reazione da parte degli uomini di Giovannino Stroppa. Il Crotone fuori casa non ha nulla da dimostrare, il grande paradosso è che se fino a qualche anno fa il Crotone come Lezio Scida era un fortino, quest'anno è diventato un autentico tabù per la formazione guidata da Giovanni Stroppa. L'ultima gara contro il Foggia ha mostrato un Crotone mai visto, inedito quest'anno, spigliato, sul pezzo, concentrato, che ha gestito perfettamente l'intero arco dei 90 minuti. Il Crotone deve avere l'abilità semplicemente di replicare l'attenzione e la concentrazione in tutto l'arco dei 90 minuti, anche perché la qualità... Stiamo vedendo per esempio Attilio, un gol che a difesa schierata non si può prendere, insomma, tra l'altro vediamo proprio il nuovo acquisto, Spolli a terra. Fotografa l'incertezza e soprattutto in questo momento la pressione che il Crotone ha nel mostrarsi in tutto il suo splendore davanti al pubblico amico. Ripeto, la gara contro il Foggia deve essere da monito per cercare contro l'Hellas di strappare quantomeno un punto che muove la classifica, anche perché lo abbiamo analizzato in tema di analisi di mercato, l'obiettivo, ahimè, purtroppo per forza di cose è cambiato ed è quello di mantenere la categoria. Per il Cosenza l'errore, che credo non verrà assolutamente commesso, in questo è maestro Piero Braia nel preparare le partite, deve essere quello di non considerare il Livorno alla portata.
Il Cosenza deve ragionare sempre gara dopo gara, considerare l'avversario sempre come probabilmente una spanna rispetto a se stessa, ma il Cosenza, come giustamente diceva il Presidente prima, quest'anno ha dimostrato assolutamente di non essere mai da meno a nessuno. Beh, però adesso, Andrea, il Cosenza ha anche la consapevolezza di essere squadra. Ovviamente, come diceva prima il Presidente, i risultati aiutano a trovare l'autostima, a trovare insomma i risultati con una certa continuità, e sicuramente adesso il fatto che Sciaudone sia entrato così bene in campo con delle prestazioni importanti aiuta anche le prestazioni di chi già c'era, insomma, per cercare di come dire, stabilizzare le prestazioni e alzare la propria prestazione anche singola e di conseguenza anche di gruppo. Guarda, sicuramente il Cosenza è una squadra che era già impostata su un certo modo di giocare. Gli innesti che ci sono stati in questo mercato hanno fatto sì che hanno alzato il tasso tecnico di questa squadra. Un esempio su tutti, ci mancava molta velocità sulla fascia e allora si è preso Embalo per dare quella differenza e fare la differenza. Lo abbiamo appena visto nell'azione, Andrea, Embalo che fornisce un assist straordinario sulla corsa a Tutino, e lì però la palla bisogna buttarla dentro, è chiaro che... Però penso che in questo momento siano tanto dei meccanismi da limare, perché stiamo parlando di giocatori che sono appena arrivati. Un giocatore come Embalo è un giocatore che è abituato a dare e servire giocatori e mettere nelle condizioni di segnare in ogni punto del campo. Lo ha dimostrato perché ha molta forza fisica, molta velocità, riesce a porsi e fare delle giocate con molta semplicità pur essendo giocate complesse, e riesce a mettere sempre nelle condizioni i propri compagni di essere tu per tu col portiere. Ma con un cambiamento tattico, Andrea, studiato, ponderato, ma stagione in corso, quindi da limare anche questi meccanismi. Se prima il Cosenza era stato costruito per un 3-5-2, attualmente un 4-3-3 senza centravanti, attendendo Litteri con il falso 9 Tutino in quella strana posizione inusuale. E non dimentichiamo poi che comunque lì davanti manca un nome come Litteri, che è messo nelle condizioni di essere servito con continuità, con un giocatore che gli gira intorno, perché questo è quello che vuole lui, e sicuramente farebbe molta differenza, perché in questo momento sembra di vedere un piccolo Napoli senza Milik, quando ci fu l'infortunio di Milik, che giocava con palla a terra e faceva giostrare la palla per tutta la lunghezza del campo, mettendo ogni compagno nelle condizioni di far bene. Questo secondo me è un nuovo modo di giostrare la palla da parte del Cosenza, che gli consente di non dare punti di riferimento all'avversario e quindi li mette in difficoltà. Anche con queste caratteristiche, un centrocampista di gamba che ha nell'inserimento la sua caratteristica più importante come Sciaudone viene assolutamente messo nella condizione di potersi esprimere nella miglior maniera possibile. Sì, perché poi comunque apre altri spazi e quindi i giocatori si muovono in un altro modo. E poi c'è un altro aspetto, Presidente, la vittoria contro il Cittadella, che è una di quelle formazioni difficili da affrontare in cadetteria, non fa giocare, riparte velocemente, ti fa del male. Ancora una volta, insomma, bisogna come dire, sottolineare l'ottima lettura tecnica da parte del tecnico Piero Braglia, che ha studiato bene la partita e ha portato dalla sua il match. Io penso che sia stata la partita della svolta questa, perché grandissima consapevolezza nel recuperare il 2-2 di 2 gol a Verona, quindi andare sul 2-2 e poi vincere in modo netto, schiacciante, così col Cittadella, che è una formazione rodata del campionato di Serie B. Qual è il rischio, Presidente, io lo chiedo da dirigente, da Presidente del Crotone? Cioè, è una situazione delicata, come se ne esce da Presidente? In questi casi si deve continuare a stare tutti uniti come stanno dimostrando di fare, ma soprattutto deve arrivare qualche risultato, e pensavo già che Foggia fosse la partita della svolta. Se avesse vinto col Livorno il Crotone era fuori, perché poi si andava sulle ali dell'entusiasmo. Deve recuperare un po' di continuità e il Crotone si tirerà fuori subito, perché le qualità sono indiscusse. Andrea, però c'è il rischio concreto, serio, insomma, e dietro l'angolo il Crotone, insomma, deve tenere sempre alta la linea di attenzione, perché insomma la situazione di classifica è davvero delicata. Sì, diciamo che, come diceva prima il vostro ospite telefonico, le altre squadre si sono rinforzate, quindi adesso non c'è da abbassare la guardia, bensì da alzarla, perché
tutti saranno col dente avvelenato, pronti a colpire diciamo, lo sfortunato ferito che si trova per strada. Io spero e credo che il Crotone possa risalire alla china e mettersi a posto e stare tranquillo. Quello che ci auguriamo tutti è sicuramente c'è la giusta prerogativa per far bene questo, il Crotone c'ha tutti i numeri. Uno dei grandi errori, a mio avviso, del Crotone, ovviamente commesso fin qui, oltre ad essere ovviamente sotto l'aspetto psicologico, sotto comunque un aspetto non preventivato, di un obiettivo diverso al quale non sei abituato a lottare, era anche l'alternanza forse troppo spesso di moduli, 4-3-3, 4-2-3-1. Oggi il Crotone, grazie al mercato di gennaio, ha un'idea di gioco, ha un'identità che già dà un senso di stabilità ai calciatori stessi, un 3-5-2 convinto, con Spolli a registrare calciatori che fin qui non si erano certamente messi a disposizione in maniera forse ottimale, come Golemic da una parte e Vaisanen dall'altra, e Firenze dall'altra parte a fare da quinto di centrocampo. Quindi anche questo credo vada considerato nell'aspetto generale. Oggi il Crotone ha una fisionomia, ha finalmente un'identità. Assolutamente, io direi che possiamo chiudere qui il capitolo legato alla Serie B e apriamo quello della Serie C parlando di rende, parlando di campo. Presidente, insomma, abbiamo già rimarcato insieme anche a Nicola Binda della Gazzetta dello Sport i meriti di questa società, sono dei meriti sotto gli occhi di tutti, perché poi in questo campionato, soprattutto in Serie C, ci sono società che non fanno calcio, come il Matera, ci sono società che non hanno diritto di partecipare per un discorso economico, e poi ci sono società come il Rende che producono calcio, che vedono il calcio e vedono la squadra di calcio come un'azienda che produce, e in questo caso il suo Rende, soprattutto in questo biennio, ha lavorato alla grande, regalando grandi pagine di calcio alla propria tifoseria. Perché questa premessa? L'ho fatta proprio perché insomma, la polemica che in queste ore, insomma, anche lei ha risposto, insomma, attraverso i social alle polemiche con la tifoseria, dal mio punto di vista un po' lasciano, come dire, spiazzati, perché parliamo di una società che lavora alacremente, forse anche 24 ore al giorno, lavora per regalare e mantenere soprattutto un giocattolo che si è costruito negli anni con grande sacrificio. Ha detto prima bene lei quando parlava che si lavora 24 ore al giorno, siamo sempre presenti in società e si sta continuamente a limare il particolare. In effetti forse abbiamo sbagliato in qualcosa noi, perché quando mi presentai tanto tempo fa in eccellenza che si stava scendendo in promozione, mi sono dimenticato di dire ai tifosi che ogni mattina gli avrei portato il caffè e il cornetto a casa, quindi forse sto mancando in questo, perché io penso che ci dissociamo dalla realtà, da quella che è la situazione, ma mi dispiace per loro, perché non si godono dei momenti che possono essere belli, brutti, ma sono sempre emozioni. Noi stiamo lì a regalare emozioni agli altri, togliendo tempo agli affetti più cari, che è la cosa più importante, togliendo tanti soldi che vanno in un pozzo nero, come diciamo noi presidenti quando ci incontriamo nelle assemblee di Lega. E dispiace, perché poi tutte queste cose ti fanno cadere la voglia. Quando ti rendi conto che sei una società che sta andando in una direzione importante, che stai facendo dei lavori importanti, che ti viene dimostrato, c'è attestazioni continue di un grandissimo lavoro, ti fai la domanda: il territorio ti merita? Con un minimo di presunzione, perché noi, ripeto, siamo sempre quelli che stiamo con la porta aperta, non abbiamo le stanze dei bottoni o quant'altro. Allora dici: ma il territorio ti merita, quando provi a fare tante cose proprio per il territorio e per dare la possibilità ai ragazzi di stare lì nelle strutture che abbiamo, ripeto, con fondi privati, senza alcun aiuto, completamente rifatto o ristrutturato, per evitare appunto che ci sia questo problema dell'ispezione scolastica con i ragazzi, con i più piccoli, e ci contiamo veramente. C'è tanta passione, tanto amore, e poi sinceramente c'è tanta ingratitudine in queste parole. Però c'è anche, Presidente, il rovescio della medaglia, perché insomma c'è anche una
tifoseria che apprezza, se quella è una parte che magari in questo momento ha esternato un momento di malumore, c'è la presenza del presidente di Lega Ghirelli che viene a far visita, guarda caso al Rende, in una realtà, poi dopo ce lo dirà lei, insomma, quello che è il pensiero anche di Ghirelli rispetto alla realtà Rende. Ci sono i risultati, la formazione in questo momento biancorossa è in piena zona play-off per il secondo anno consecutivo. I risultati legati anche, come diceva lei, al settore giovanile, un riferimento importante dal punto di vista sociale, sono tutti questi i temi che fra solo 2 minuti le farò sviluppare. Ci fermiamo solo per l'ultima pausa pubblicitaria e poi ancora il presidente Coscarella del Rende. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Bene, rieccoci, abbiamo lanciato prima di andare in pausa pubblicitaria dei quesiti importanti ai quali ovviamente risponde il presidente Fabio Coscarella del Rende. Ma, ripeto, per come dicevamo prima, il problema penso che sia un problema di pochi tifosi nostri che purtroppo i social danno spazio a tutti, e quindi ci sono queste decine di tifosi che, ripeto, secondo me sono dissociati dalla realtà, perché se io per un attimo mi soffermo a pensare chi c'è quest'anno che fa il campionato di Serie C, e allora vedo Regina, Catanzaro, Ternana, Casertana, Triestina, Monza, Trapani, San Benedetto. Allora dico, ma il Rende che ci sta a fare lì? Poi subito dopo che ti fai la domanda dici, ci sta perché ci sono dei pazzi che mettono 20 ore al giorno del proprio tempo e danno la possibilità affinché del Rende se ne parli in un determinato modo, e questa penso che sia la cosa più bella. A me quello che, ripeto, dispiace è che sia tutto strumentalizzato per un discorso politico. La politica deve restare fuori dal calcio, ognuno ha la sua idea, c'è il modo di ragionare, ma non ci devono essere strumentalizzazioni politiche, perché non le merita la Rende sportiva, non le merita assolutamente. Assolutamente, io credo che sia il caso, Andrea, anche di compattare un po' l'ambiente, soprattutto quello legato alla tifoseria più calda, che ha sicuramente la necessità di ritrovare se stessa, ma di andare a sostenere una squadra che ha bisogno dei propri sostenitori, che ha bisogno del proprio pubblico, che ha bisogno del sostegno per giocarsi e divertirsi, come diceva il Presidente, in questo campionato, che li vede, diciamo, in assoluta tranquillità dal punto di vista del mantenimento della categoria, ma perché no, come lo scorso anno, sorprendere ed arrivare a giocarsi la promozione attraverso i play-off, o comunque entrare in quella griglia che è sicuramente un grande vanto per tutta Rende. Giocava ai playoff, ho iniziato a giocare ai playoff, magari c'era qualcuno che sorrideva per questo, ma non si rendeva conto di quello che era di buono e di bello ha creato questa società. Non dimentichiamo che il Presidente è una persona giovane che entra in questo mondo in punta di piedi, ma ha saputo muovere i suoi passi nella direzione giusta, con delle persone competenti con quale si dialoga o comunque si confronta, e ha fatto le scelte più giuste che hanno portato il Rende nuovamente quest'anno a essere di nuovo nei playoff e a giocarsela con tutti, e non essere più la sorpresa del campionato, ma essere confermata come una squadra di tutto rispetto. A proposito di questo, mi piace sottolineare, Presidente, come l'ambiente Rende sia un ambiente familiare, un ambiente che riesce a dare la carica ai calciatori. Mi piace sottolineare la vicenda di Viterritti, giocatore che in questo momento è straordinario sotto il profilo della spinta, della gamba, un giocatore che Ciccio Modesto ha rilanciato sotto il piano tattico, sotto il piano delle motivazioni. Però era un giocatore, ci racconta lei. È il gioco propositivo di mister Modesto che porta questi ragazzi ad esprimersi in questo modo. Viterritti è una di quelle 3-4 storie di ragazzi che avevano perso voglia di giocare a calcio. Io ricordo ancora che lo chiamai a fine di una stagione che lui fece ad Acri, salvandoci all'ultimamente in eccellenza, addirittura dice no, voglio smettere, non voglio più giocare.
lo feci ragionare. Viterizzi adesso è un punto fermo di una squadra di Serie C che adesso è nei playoff, ma come lui posso nominare Germinio, posso nominare Vivacqua, posso nominare, ripeto, De Brasi, tantissimi ragazzi che attraverso il rendecalcio sono riusciti ad avere ad essere un punto fermo nei campionati di Serie C. Sarà un luogo comune presto, Andrea, è una riflessione che voglio fare anche a voce alta, però solo chi fa sbaglia, cioè è impossibile non fare e non sbagliare, cioè riguarda la grande piazza come può essere Catania, il troppo amore poi sfociato magari in delle scelte, in delle dinamiche sbagliate, può essere il giovane presidente Fabio Coscarella, cioè solo chi non fa, solo chi sta fermo non sbaglia. Quando fai, ti muovi, è chiaro che puoi avere il grande merito, magari di una cessione importante, di un grande acquisto, ma giustamente puoi anche sfuggire a determinati particolari, ma penso che tutti quanti non si è robot, ma si è uomini di passione. L'importante è che, come giustamente ha detto il Presidente, ci si mette il 120% nelle cose. In questo caso io penso che a Rende non si mette il 120, ma addirittura forse il 150. Grazie. Torniamo a parlare di calcio giocato, Presidente. Insomma, voi non ci siete riusciti a fermarla la capolista, ci pensa il campionato perché riposa, perché in questo momento le Vespe davvero viaggiano a vele spiegate, ma anche con un pizzico di fortuna. Con un pizzico di fortuna hanno trovato una vittoria contro di voi davvero in extremis con un rigore, insomma una partita giocata alla grande da voi, da Rende, però poi è uscita, diciamo, come dire, la forza della grande squadra che con l'episodio riesce a risolvere. Io potrei, essendo di parte, potrei dire che veramente non c'è stata partita, perché la Juve Stabia non penso abbia mai impensierito la nostra retroguardia, e che la Juve Stabia quest'anno evidentemente deve essere la sua annata, perché penso che sia o la quarta o la terza o la quarta partita che al 96esimo, al 95esimo fa bottino pieno, quindi se noi vediamo sono 12 punti in più presi veramente nei minuti, anzi penso anche extra time. Io ragazzi ho detto che una prestazione del genere continua a confermare che siamo sulla strada giusta, perché quando io non ho visto un tiro in porta per il quale Savelloni sia stato impegnato, invece ho visto tante piccole sbavature in avanti alla fine della conclusione della nostra squadra, quindi questo significa che abbiamo voglia di arrivare vicino alla porta, di provare a metterla sempre dentro, e prima o poi deve girare, la Dea Bendata ci dovrà dare una mano. Da un lato la troppa voglia del Rende magari di spaccare tutto quello che si passa davanti, dall'altra parte forse uno dei grandi meriti della Juve Stabia è stato proprio quello di rimanere in partita, cioè di non staccare la spina, forse è quello oggi, la concentrazione in tutti i 90 minuti, che può essere forse un grande merito, come giustamente diceva lei. Io ho avuto la netta sensazione che la Juve Stabia, soprattutto nel secondo tempo, avesse deciso di provare a prendersi il punto. Si è abbassata, ha cercato di difendere, poi chiaramente ha difensori di grande qualità, non è che stiamo parlando di una squadra che si trova ad avere tutti quei punti così per caso. Però alla fine dei conti penso che le occasioni le abbiamo avute, e lì ci mangiamo un po' le mani. E questo è il 54esimo di Michael Negro, forse è stata quella più clamorosa. Assolutamente, però c'è subito l'occasione per riprendere il cammino, Presidente. C'è la gara contro il Potenza, una formazione difficile da affrontare, con un ambiente caldo, perché insomma a Potenza il tifo si fa sentire, però insomma ci sono tutte le condizioni per andare a fare un'altra grande prestazione. Io sono certo che la squadra farà una grandissima prestazione, ma dirò di più, sono certo che iniziando con un risultato positivo si andranno a inanellare una serie di risultati che ci considereranno di nuovo nei playoff da protagonisti. Intanto ha scelto il periodo giusto per venire qui, perché insomma noi siamo talismani, e allora speriamo di portare bene al suo Rende alla trasferta che vi vedrà protagonisti a Potenza. Speriamo però di non avere la gobba. No, assolutamente. Andrea, noi insomma ce la mettiamo tutta per trasferire la positività che serve per ottenere i risultati. Il Rende formazione simpatica, il Rende formazione che insomma trasmette anche questa empatia con chi la osserva anche da fuori. Una partita difficile. Il
Potenza insomma ha bisogno anche di una vittoria casalinga, dall'altra parte però trova una squadra che nelle ripartenze se concedi spazi, se ti apri tanto, insomma ti può far davvero male. Ma guarda, io faccio una semplice considerazione e faccio i dovuti scongiuri, perché poi quando si fa una certa proiezione si spera sempre che sia quello il risultato. Vedendo la partita che è stata giocata contro comunque sia la prima in classifica, è una delle più papabili per andare in Serie B, affrontando un Potenza che comunque sia sicuramente ha voglia di far bene, ma abbiamo visto un Rende che per 90 minuti ha combattuto contro la prima in classifica, dando ragione a quello che dice il Presidente di una formazione che sa il fatto suo, che gioca la palla in un certo modo, che ha avuto tantissime occasioni. Secondo me vedremo un'ottima partita, una bellissima partita, ma soprattutto vedremo un Rende che andrà lì per giocarsela a viso aperto, senza paura di un avversario come Potenza. Una partita bellissima, sicuramente è andata in scena domenica a Tilio al Granillo, un Granillo che non si rivedeva così da tantissimo tempo, oltre 12.000 spettatori per un derby contro il Catanzaro spettacolare sotto il profilo dei gol, sotto il profilo delle giocate, ovviamente non sotto il profilo degli errori, perché poi quando vedi 7 gol sono sempre figli di errori. No, le vorremmo vedere sempre sinceramente, sì, gare con 7 gol, almeno non credo che gli allenatori insomma la pensino alla stessa maniera, perché comunque poi dopo, ripeto, sono figli soprattutto di tanti errori individuali che determinano i risultati, ma quello che conta però è che è andato in scena uno spettacolo straordinario che noi l'abbiamo racchiuso in copertina, e allora andiamo a vederlo, curato da Tilio Malena. Quando lo spettacolo supera ogni aspettativa, è il caso di Regina e Catanzaro, il derby delle due formazioni calabresi più blasonate. Serie A, campioni sfornati, ma finalmente a regnare torna ad essere il tifo che ha invaso in ogni ordine di posto lo stadio Oreste Granillo. Il Catanzaro asfalta nella prima frazione la Regina, che poi torna in corsa sfiorando l'impresa. Due strade parallele che corrono però verso lo stesso sogno, riabbracciare la Serie B perduta. Il Catanzaro che vola con la sua gioventù e freschezza, la Regina che ha rimpolpato la rosa con esperienza e capacità di risolvere la gara da un momento all'altro, ed ora con un nuovo tecnico senza dubbio sprecato per la categoria come Massimo Drago, che riuscirà ad infiammare ancora di più la piazza. La continuità come unica missione possibile per sognare, anzi per tornare a farlo come si deve. E allora, da un lato gioisce il Catanzaro per una vittoria che mancava addirittura dal 1959 al Granillo, ma sicuramente la formazione di Auteri ne esce consapevole ancora di più di poter lottare alla grande per la promozione. Credo ormai attraverso i playoff a Tilio non credo ci siano più margini rispetto al primo posto. Ma quando il Catanzaro vinse l'ultimo derby contro la Regina, visto che siamo in tema di Sanremo, in quell'anno vinceva per la seconda volta di fila Domenico Modugno, giusto per citare una nota non tanto a margine, visto che siamo appunto in settimana sanremese. Però è stato un grande spettacolo sugli spalti, straordinario, 12.000 persone in Serie C non sono assolutamente cosa da tutti i giorni. Dall'altra parte il Catanzaro che azzanna la preda, poi logicamente se la lascia leggermente sfuggire, però è uno spettacolo. Il Catanzaro che ha battuto psicologicamente non solo la Regina ma anche la Casertana, non è assolutamente un caso, che diverte, fa divertire allo stesso tempo anche Quadrata, però c'è da limare quel dettaglio che poi in alcuni casi può fare la differenza. Per la Regina un nuovo inizio, ripeto, con un tecnico che secondo il mio parere è sprecato per la categoria, che darà a mio avviso bel calcio, ma soprattutto è chiamato a dare risultati. Assolutamente, l'uomo giusto Massimo Drago, Andrea, per l'obiettivo che la società di Luca Gallo ha ormai posto e ben delineato, che è quello del ritorno in Serie B attraverso i playoff. Ma sicuramente con un organico del genere serviva un allenatore di una categoria superiore, perché anche come dice Attilio, a prendere un allenatore dalla Serie B per fargli gestire la Serie C, secondo me è la scelta più giusta, perché si trova davanti un organico di giocatori di qualità, giocatori importanti che la società ha investito tanto per acquistare, e hanno bisogno di una gestione non tanto calcistica ma a livello mentale, di far squadra. Di quello c'è bisogno in questo momento, perché se
se la Reggina riesce a chiudersi e a fare quadrati intorno a sé degli 11 giocatori, secondo me ci sono tutte le possibilità per far bene. Certo, in questo momento, Presidente Coscarella, il ruolo di Massimo Taibi è davvero importante e delicato. In questo momento ha pagato, diciamo, l'anello debole che era Roberto Cevoli dopo la rivoluzione, però non puoi più sbagliare. Come direttore sportivo in questo momento hai il compito fondamentale di lasciare tranquillo l'allenatore, di tra virgolette guardargli le spalle e farlo lavorare con grande serenità, con un gruppo di grande livello. Io non vorrei essere al posto del direttore Taibi, perché secondo me sono stati fatti troppi proclami a Reggio. Andava fatto un discorso almeno pluriennale, per come è stato detto a Catanzaro. A Catanzaro si è detto si lavora a un progetto di 2 anni, 3 anni. Adesso se la Reggina non arriva ai quarti di finale dei playoff, che significa semifinale, perché poi le 2 semifinali sono le 2 finali, quest'anno con le 2 promozioni, quest'anno si è fallito. Quindi una piazza come Reggio è un attimo che si accende, ma è un attimo che si spegne. È la cruda e amara realtà, mi sento di dire, ma se la Reggina in questo momento è nelle condizioni di potersi giocare i playoff, va dato anche atto e merito al lavoro di Roberto Cevoli, che ha mostrato gran calcio a Renate lo scorso anno in una situazione sfortunata, difficile, con un ambiente depresso, è riuscito comunque ad avere un ruolo importante anche a livello di classifica. Però per quello che diceva il Presidente, Andrea, nel momento in cui tu hai come obiettivo il 9º, 10º posto e lo poni come, diciamo, traguardo straordinario che raggiungi, Roberto Cevoli va bene. È chiaro che se tu invece acquisti 9 giocatori di assoluto livello non solo per la categoria, è ovvio che poi dopo l'allenatore forse va in pressione e poi succede che magari sbaglia anche, perché no, la formazione iniziale contro il Catanzaro. Certo, può capitare, come dicevo prima, magari a una problematica legata alla gestione del giocatore in sé, ma non per quello che può essere la posizione in campo, ma proprio il rapporto che si crea tra allenatore e giocatore, il rispetto che c'è tra allenatore e giocatore. Sicuramente gli investimenti fatti dalla Reggina sono stati talmente onerosi che hanno portato il Presidente Gallo a fare una scelta di qualità, quindi aumentare la qualità dell'allenatore per tenere a bada i propri giocatori. Questa secondo me è la scelta che è stata fatta. Attilio, prossimo turno che vede il Catanzaro in casa giocare contro la Paganese che non bisogna prendere sotto gamba, Presidente Coscarella, vero? Assolutamente no, assolutamente no. Credo che insomma in questo campionato chiunque ti possa mettere in difficoltà, però insomma la formazione di Auteri è ampiamente in grado di superare l'ostacolo campano e dare continuità alla classifica, e perché no, cercare di magari arrivare anche in una condizione mentale ideale per poi insomma giocarsi le proprie chance. Ora per il Catanzaro arriva il bello, perché è il momento di dimostrare il famoso step in più, ovvero cercare di regalare spettacolo, arrivare ai 3 punti, però prendere meno gol. E la Paganese forse è l'avversario più giusto per effettuare questo famoso step, mentre dall'altra parte, dalla Reggina, io mi attendo da subito una prova, e per prova intendo non solo il risultato, ma subito un'affermazione di superiorità. Sono 2 situazioni diverse, perché come giustamente ci ha illuminato il Presidente Fabio Coscarella, a Catanzaro si sono fatti concretamente i passi giusti, nel senso che la società sta lavorando nella miglior direzione possibile, non facendo voli pindarici, adeguandosi al calcio di oggi. Reggio ha scelto una strada secondo me, non dico giustificata, ma quantomeno ovvia. La Reggina aveva bisogno di passione, aveva bisogno di accendersi, e in questo va dato atto al Presidente Gallo, al direttore Iriti, al direttore Taibi di aver agito per il bene della piazza, solamente per cercare di farla ritornare a sognare dall'altra parte in un ambiente che fino a 2 o 3 settimane fa, barra un mese, era depresso. Parola ovviamente che passa al campo lunedì a Siracusa con il 4-3-3 di Massimo Drago, per vedere insomma come affronterà Iaretusei la nuova Reggina targata Drago. Andrea, ti chiedo, c'è un'altra partita interessante che è quella di Cavese-Vibonese, una partita difficile, ma che però insomma la formazione di Patron Caffo sta dimostrando grande solidità, grande continuità
insomma poi è un dato che coinvolgiamo anche il Presidente, in questo momento ci sono dentro tutte le formazioni calabresi nella griglia playoff. Sì, io di questo ho fatto un'osservazione giorni fa, che ho dato uno sguardo alla classifica, ed è piacevole vedere che le formazioni calabresi facciano parte tutte dei playoff. Significa che c'è tanta qualità e c'è voglia di far bene e di crescere. Questo ne deve dare atto al Presidente, anche che abbiamo qua come ospite, ma anche al Presidente Noto, al nuovo Presidente Gallo, che comunque sta dando da fare il Presidente Caffo, assolutamente, e sicuramente si sta cercando di proiettare le nostre squadre verso la miglior condizione possibile. Sicuramente la Vibonese affronta una squadra che è quella della Cavese, che è in forma, che sta bene, ma anche la Vibonese stessa secondo me ha tutti i numeri per far bene e lo dimostrerà sicuramente in campo. Abbiamo detto tutto e anche di più, però il Presidente ci deve raccontare cosa le ha detto Ghirelli, il Presidente di Lega, venendo insomma a visitare Casarende, ad assistere alla partita insomma casalinga del Rende, insomma figura importante che sceglie una piazza importante per far visita insomma al campionato di calcio. È stata una graditissima visita, perché voleva venire a conoscere da vicino la realtà, bontà loro, ne aveva sentito parlare bene, e abbiamo un po' sviluppato quello che saranno i temi futuri a breve da fare in concerto con la stessa Lega. Noi appunto fine mese ci sarà un'assemblea importante tra tutti i presidenti che andrà a delineare le nuove linee guida del 2019-2020. E in questo io penso che veramente si inizierà a fare una scrematura naturale per quella che sarà il ruolo della nuova gestione di una squadra di Lega Pro, perché ci saranno risorse se ci saranno progetti, e quindi si inizierà a fare veramente azienda calcio, quindi si inizierà a fare l'imprenditoria del calcio, che è quella che un po' tutti auspichiamo, nel senso che ci deve essere un innalzamento della qualità dal punto di vista dei progetti, dei valori, e penso che il Presidente Ghirelli sia andato nella direzione giusta. Non è possibile assistere a situazioni come Propiacenza e come Matera. Assolutamente, tra l'altro il prossimo anno il Rende sarà protagonista ancora di questo campionato, quando ci potranno essere formazioni come Bari, come Avellino, forse Foggia, chi retrocede dalla B, insomma un altro campionato di grandissimo livello. Questo ancora certifica il fatto che la Lega e Ghirelli apprezzino il lavoro della sua società. A me questo fa immensamente piacere. Lui sa di diversi progetti che abbiamo più che in cantiere, siamo in via di inizio lavori, e quello che a me fa piacere è che riesco ad avere un po' di attenzione anche da fuori regione. Questo significa che sta andando nella direzione giusta. Assolutamente, ovviamente oggi abbiamo dato un focus al Rende grazie alla presenza del Presidente, ma nelle prossime settimane inviteremo anche gli altri dirigenti facendo dei focus particolari su tutte le formazioni calabresi. In conclusione, Presidente, intanto ci diamo appuntamento a Fair Play in Football sul Nazionale, l'aspettiamo presto a Milano. Bene, grazie. E grazie per essere intervenuto a tempi supplementari. Grazie a voi, grazie alle belle parole che avete espresso per la nostra società. Grazie al Presidente Coscarella, grazie anche ad Andrea Leone. Grazie a voi. I tempi supplementari lo ritroveremo più avanti con la sua competenza, con la sua anche gentilezza nell'espletare il pensiero. Attilio, appuntamento ovviamente lo conoscete, giovedì ore 21, canale 10, tempi supplementari, saremo riduttivi. Un grazie da parte mia anche agli ospiti che ci hanno tenuto compagnia, un grazie a chi ci segue da casa e ovviamente un grazie a te Paolo, a giovedì prossimo. Rimanete sintonizzati con la programmazione di Tele Europa Network, noi appunto vi diamo appuntamento a giovedì prossimo, sempre alle 21. A volte sono peggio di una iena. Se torno a casa quando fuori c'è la
luna piena. Se questo inchiostro sulla pelle lo sopporti appena, ma di ogni mio gesto tu sei pienamente fiera, l'unica presente in ogni istante, pure se la strada da percorrere è distante. Sei la colonna portante, la donna importante che mi capisce senza troppe domande, e grazie a te se sono quello che ora senti, il più sentito tra i miei argomenti, davanti mai che ti lamenti e sopporti, nel letto piange sola che ti conforti, ma sappi che siamo più forti se lottiamo insieme, con il silenzio mai nulla si ottiene, tu che di mamma compi ogni dovere, trasmetti tutto il tuo potere. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Anche se non sono stato una brava persona, non è che non andavo bene, non ci andavo a scuola, non ti ho mai dato la soddisfazione di un diploma, ma ho lavorato sodo dai 18 anni ancora, mi do da fare, scrivo pure una canzone che dice proprio hey ma mi serva da lezione, ma voglio regalarti almeno una soddisfazione, sperando in questo testo che ti doni un'emozione, inchiostro sulla pelle per primo il tuo nome, senza la testa tuo figlio ormai non è, delle parole le rime un campione, la prof mi darebbe di certo ragione. Hey ma non ti sentire triste, resta sempre allegra, che riempi casa e rendi calda l'atmosfera, chi rema contro questa sera guarda nera, invidia te una donna tutta intera. Hey ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Hey ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Tu che potresti andare via ma invece resti, per i tuoi figli anche alla vita ci rinunceresti, tu mai calpesti chi ti è intorno ma rispetti pure questi che maldestri sembra facciano dispetti, porto i tuoi occhi e il tuo carattere, quando non ho per niente voglia di dibattere, quando i pensieri stanno a galla come zattere, mi dai la forza adatta per combattere. Hey ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Hey ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Hey ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Hey ma Sassa, Hey ma Pica, mi portano da te, vicino a te ogni giorno è primavera. hey ma. Cerca Teleuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.